Vaghi senza meta lungo le strade deserte della periferia. Tutto è immerso in un caldo silenzio e solo la luce soffusa di qualche lampione dall'aria trasandata illumina malamente l'ambiente. Barcolli, cadi, ti rialzi, cadi di nuovo. Le tue guance avvampano e scoppi a ridere. Sei ubriaco e anche un bel po'. È stata una serata incredibile del resto. Ti rialzi malamente e ti fermi un momento a riflettere. È la strada giusta per tornare a casa? Che parte del quartiere è? E aspetta, ma non sei venuto in macchina? Scoppia a ridere più di prima, Dio, se sei ubriaco. Ma poco importa, ogni tanto fa bene distrarsi così. Ok, però forse dirigersi da qualche parte sarebbe una buona strategia, almeno per provare a tornare verso il bar. La strada scivola nel buio nell'estrema periferia. Di certo non è lì. Un bel dietro front e lo vedi. Bianco, tutto bianco, un bianco purissimo, più puro della comune definizione di bianco che si può trovare in giro. Talmente puro da sembrare luminoso, talmente luminoso da sembrare irreale. E non è solo bianco, è anche piatto. Una superficie liscia, perfetta e bianchissima, come uno schema o una lavagna. E all'improvviso, non appena realizzi che quel bianco, sebbene piatto, si estende all'infinito davanti ai tuoi occhi in tutte le direzioni, subito qualcosa cambia. In un balletto folle, in un turbinio di luce e ombre, il mondo si costruisce davanti a te. Strane macchie si agitano, cambiano forma, poi si spalmano in quello che diventa ai tuoi occhi il terreno. Altre macchie lo ricoprono, varie luci si accendono, forme grandi e squadrate si allineano ai lati, e il cielo diventa nero notte. Ed eccoti, di nuovo davanti alla normale e consueta strada che avresti dovuto vedere fin da subito. Ed ecco che hai appena assistito a un breve errore. Per un attimo hai visto cosa c'è veramente davanti ai tuoi occhi, che cos'è la vera realtà. Ed ecco che ti accorgi che senti la mia voce nella tua testa e ti rendi conto che ho narrato la tua vita fino ad adesso e la sto continuando a narrare. Scemo, sei ubriaco. Sì, sei ubriaco. È meglio per te se continui a crederlo.